Benvenuti sulla Scenux TV. Oggi siamo aggueriti per una nuova challenge. L'ultima challenge l'abbiamo fatto un anno, due anni fa. Oggi siamo qui perché chi perde c'è una penitenza bruttissima. Deve bere un frullato cattivissimo con tutti gli ingredienti più schifosi. Abbiamo i nostri candidati che sono venuti a sfidarmi per questa challenge. Ecco a voi. Salutate. Ciao, ciao, ciao. Ciao, ciao, ciao. Presentatevi. Con la maison, con la ma solo. Allora abbiamo Maison, abbiamo Bives l'italiano. Bives l'italiano. Silvana. E Silvana. Allora noi partiamo con la nostra challenge. Allora, per cominciare vi devo dire che Silvana ha deciso di cantare una canzone di Luambo Franco. È un cantante famosissimo del mio paese, ci sarà da ridere. Allora, Bomato Maison canterà la canzone di Whitney Houston. e Bives l'italiano canterà la canzone di Mieta e Amadeo Minghi. E io canterò il Caruso. Cominciamo subito con il Caruso. Allora, cuffiette. E andiamo. Non male, è forte il vento sulla vecchia terrazza davanti al colpo di sorriento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che beva a pianto. Poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. Te voglio bene sai, tanto, tanto bene sai, è una catena ormai. e scioglie il sangue e diventa belle se sai. E vedi su mezzo al mare, penso al nord e in America. Ma erano solo le lampare e le banche c'era di un nero. Senti il dolore nella musica e si alzano al piano forte. Ma quando vedi il uccidere... Basta! Basta! Grazie a tutti. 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 Allora, ecco, il nostro frullato è pronto. Chi, secondo voi ha perso, beve il frullato. Allora, chi ha cantato peggio di tutti, secondo me è vomato. Ehm, vai, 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 va bene. no fa bene fa bene stavo così una buona tre stai sentendo non sto bevendo tutto deve bere tutto tutto basta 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 grazie a tutti per averci seguito salutate gli amici che hanno seguito questo schifo salutate ciao a tutti ciao a tutti sono a tutti a disposizione buonasera a tutti ciao a tutti ciao a tutti ciao a tutti ciao a tutti